E la prima partita è stata a Lecce, era agosto, era 7 agosto, la partita era il 12 mi pare. Sì. Lì era nata a luglio, vedendo il calendario, ho detto wow, vado a fare Ferragosto giù in Salento, mi faccio una vacanzina in bici. E lì dopo parlando con Barzaghi, gli ho detto Barza quest'anno le faccio tutte, perché lui mi prendeva un po' in giro così, no? Allora ho detto va che Barza io quest'anno volevo farle tutte. Il pro- Vi presento un graditissimo ospite qui su Passione Inter, perché quando parliamo di passione per l'Inter, Francesco Tossato ne sa parecchio. Cesco Magic 87. Francesco, ciao, buonasera. Ciao ragazzi, buonasera. Francesco, per me è un grandissimo piacere averti qui su Passione Inter, perché come dicevamo noi cerchiamo sempre di promuovere la passione per l'Inter e abbiamo letto e visto anche della tua storia un po' ovunque, quindi mi faceva molto piacere poterti avere qui con noi. Francesco, per chi non lo conoscesse, vi invito tra l'altro a seguirlo su Instagram, segue l'Inter praticamente ovunque in giro con la sua bici. Quindi Francesco, oggi sei già in cammino o No, sei... no, la prossima praticamente è vicino a casa, quindi è Verona, è comoda. E poi il giorno dopo o dopo la partita partirò per Roma. Ecco, quindi troppo semplice a Verona per te adesso. Verona è 30-40 chilometri. Sì, io ho il negozio a Verona, quindi vado a lavorare in bici in sostanza. Alla grande, alla grande. Francesco, la chat ti girerò poi anche qualche commento dalla nostra community e eravamo molto curiosi di farci una chiacchierata con te. Prima ti volevo chiedere, oggi è il 28 aprile nel momento in cui stiamo parlando ed è una data particolare perché esattamente 13 anni fa si giocava un'altra semifinale di Champions League, quella contro il Barcellona. Quella volta andò molto bene. Intanto ti chiedo dov'eri tu in quella semifinale di Champions, che ricordo Guarda, hai? sui gruppi dei miei amici ho mandato l'altro ieri la foto del biglietto che nel lontano 2010 la curva nord costava 27 euro il biglietto. Quindi Altro, altri periodi, altri tempi. altri periodi, cioè, sono rimasto scioccato. Cioè, 27 euro la curva di semifinale di Champions, allucinante. No, ero allo stadio, in quell'anno lì le avevo fatto quasi tutte, tranne la Russia. Ah, ok. Quell'anno lì. Quindi ti sei goduto un po' tutto il cammino trionfale. E allora quest'anno, Francesco, comunque ti stai togliendo lo stesso tante soddisfazioni, un po' come Ma quell'anno sì, lì. dai, allora in campionato no, perché le trasferte, a parte Empoli, che è stata una bella gioia, le altre diciamo, non sono andate benissime, partendo dalla Lazio, la seconda trasferta che ho fatto. Però in Champions, dai, in Champions mi sono divertito, a parte Monaco, che comunque Monaco era una partita a parte, che sono andato comunque, anche se contava relativamente, e le altre partite sono state tutte belle. Ecco, allora Francesco, già iniziano le curiosità anche dalla chat. Ho letto anche da qualche parte che addirittura c'è chi dice che non è vero che va in bici, che ci Ah, sono degli guarda, haters. io, cioè, se vuoi chiedi do il numero di mia moglie, o se vuoi mando l'estratto conto bancario degli hotel dove dormo per vedere questa stagione cosa spendo, cosa sto spendendo, e così uno si fa le idee di quanto possa essere impegnativo sia a livello economico ma più soprattutto a livello fisico, perché i, ti dico, quando sono andato poco tempo fa a Lisbona, che sono partito da Madrid dopo essere stato a Salerno, tu parti da Madrid, incominci a pedalare e fuori Madrid non c'è niente, fai 200 km, guardi l'hotel più vicino alle 7 di sera è a 50 km. Arrivi in hotel alle 10:30, implori l'hotel che ti facciano una bistecca, hai capito? Cioè, sono situazioni che cosa fai? O ti metti a dormire in mezzo ai campi o pedali fino a ora inoltrata per cercare qualcosa. E è capitato spesso così. E poi soprattutto devi capire, e la gente deve capire che pedalare
con i bagagli e con una bici che pesa più di 20 kg non è pedalare come con una bici leggera, e le cose sono totalmente diverse. Per dirti, a Empoli, che sono andato in Sì, giornata, a Empoli, ho pedalato con la bici senza nulla, senza borse, che la mia compagna è venuta giù in macchina, e lì la media si alza drasticamente, cioè tu magari da una media di 20 passi una media di 28, da una media di 18 passi una media di 30, perché la bici ti pesa 9 kg, con i bagagli te ne pesa 22, capisci certo. bene che il peso da portarsi dietro cambia totalmente, e questa cosa qui, la velocità media su 8 ore di pedalata vuol dire che fai 80 km in più se fai 8 km orari, hai capito? È una bella differenza sicuramente. Sì. Ma, ti faccio fare un passo indietro Francesco, nel senso che adesso mi racconti di hai già anche affinato, diciamo, magari le tue strategie di viaggio, hai imparato qualche trucco, ma come ti è nata questa idea e com'è stata anche la prima volta, la tua prima partita? E la prima partita è stata a Lecce, era agosto, era 6-7 agosto, la partita era il 12 mi pare. Sì. Lì era nata a luglio, vedendo il calendario, ho detto: "Wow, vado a fare Ferragosto giù in Salento, mi faccio una vacanzina in bici". E lì sono partito per scherzo, così, una cosa tranquilla. Ci ho Da impiegato 3 Mantova, giorni. sbaglio? Sì, sì, da Mantova, ci ho Okay. impiegato 3 giorni e mezzo, andare a Lecce, ho fatto la tappa a Mantova, Porto Recanati, San Severo, San Severo Lecce, San Severo scusa, San Michele di Bari, perché mi son fermato a visitare Castel del Monte, e poi da San Mh-mh. Michele di Bari ho fatto l'interno e Alberobello Cisternino, sono arrivato giù a Lecce, 3 giorni e mezzo, e dopo lì ero nell'hotel nell'hotel di un'amica, con tutti i giornalisti di Sky, e da lì era partita la prima intervista di Barzaghi, che mi aveva messo su Sky Sport 24, e lì dopo, parlando con Barzaghi, gli ho detto: "Barza, quest'anno le faccio tutte", perché lui mi prendeva un po' in giro così, no, allora ho detto: "Guarda che Barza, io quest'anno volevo farle tutte, il problema sarà trovare i biglietti". E dopo i biglietti fortunatamente son sempre riuscito a trovarli, e finora l'unica che ho saltato è stata La Spezia, perché ero in viaggio per Oporto. Ah, okay. E devi considerare anche questo calendario così ravvicinato complica Eh, ulteriormente le cose. per dirti, Lisbona, son andato a Salerno poi ho preso il treno, sono andato a Roma, ho preso il volo Roma-Madrid, e da Madrid 2 giorni, 690 chilometri. Cioè, lasciami Impressionante. stare. Lì è stato l'unica volta che ho fatto 100 chilometri col treno, perché non ce la facevo più, e avevo pedalato 12 ore, non trovavo hotel, non trovavo niente, e ho preso il treno 100 chilometri lì. Impressionante, impressionante. Ma, per ora qual è stata quindi la tappa un po' più complicata, quindi questa? No, la tappa più complicata è stata Oporto. Mh. Oporto è stato veramente impegnativo, perché per le condizioni climatiche. Oporto, facendo tutta la Francia, facendo i Pirenei, ho beccato la neve, ho beccato 7, 8 giorni di acqua continua, 12 ore sotto l'acqua per una settimana, cioè una cosa veramente a livello fisico, quando arrivavi alla sera, poi soprattutto col pensiero di tu puoi avere le cose tecniche super, ma quando pedali così tanto ti anneghi comunque, anche se Sì. i se hai la muta. Arrivi alla sera, arrivi in camera, asciughi tutto col phon, riparti al mattino, dopo 1 ora sei già fradicio, capito? E anche a livello mentale ehm, non è facile, andare avanti e ragionare così, hai capito? Eh beh, lo immagino, lo immagino. In questi viaggi però ormai penso Francesco,
al di là della soddisfazione poi di vedere comunque una stagione positiva, al di là del campionato un po' altalenante dell'Inter, in Europa sicuramente ci stiamo divertendo molto, in Coppa Italia lo stesso con l'Inter che ha raggiunto la finale. Dicevi sei riuscito alla prima partita, hai conosciuto Barzaghi, hai avuto modo di conoscere anche i giocatori dell'Inter, sei entrato in contatto in queste tue avventure? Adesso sono entrato a Lisbona ero in un hotel vicino a loro, ma ho conosciuto di più la dirigenza, diciamo i giocatori Mh-mh. sono un po' siccome il giorno prima della partita io non voglio neanche disturbarli, capito? Nel Chiaro. senso, io i contatti li ho di alcuni, hai capito? Ci scriviamo i messaggi, cose così e basta. E invece la persona che comunque mi ha preso a cuore è stato il capitano, lui è una persona veramente gentile, una Ah. persona che ieri in mezzo alla gente mi ha salutato, ciao Francesco, e mi ha chiamato, ma insomma il capitano è veramente una persona di un'altra prospettiva, di un altro pensiero, è proprio la tipologia di persona, la tipologia di giocatore che ha capito il dono che ha ricevuto da Dio e lui non dice mai di no a nessuno, hai capito? Sì. È una persona splendida. Francesco, non ti voglio rubare tanto tempo, però c'è una domanda obbligatoria che ti stanno facendo in tanti in chat, se ti stai organizzando per Istanbul oppure no. Il viaggio è già pianificato e lì, ma non è a livello logistico non è neanche tanto perché sono 1900 chilometri, quindi se succederà dovrò saltare la trasferta di Torino probabilmente e un po' mi dispiace. Il problema lì dovrò sentire perché si attraversano paesi non semplicissimi, capito? E Bulgaria, Serbia, quindi perché andare a fare la Grecia non ha senso ed è anche pericoloso perché la Grecia interna è piena di cani randagi. Quindi bisognerebbe fare Slovenia-Croazia, Serbia-Bulgaria e poi Turchia. Mi è piaciuto quel 1900 chilometri, così sì, proprio. No, 1.900 se pensi che comunque lì Passeggiata. Oporto sono 2.300, ma Mh. poi anche le conformazioni, del territorio, Sì, non sì. sono come andare io la Francia, per dirti, l'ho fatta per andare a Barcellona, la Francia la fai l'ho fatta per andare a Oporto, oppure la tappa per andare a Monaco deve attraversare il passo del Brennero, andare a Pilsen deve attraversare il passo del Brennero, poi fai le montagne tedesche che passi per Garmisch e comunque è una conformazione che è totalmente diversa. Sì, il dislivello è tanto, ma paragonato a un dislivello che tu puoi avere in Italia, per dirti, cioè, ti faccio l'esempio, andare giù a Salerno, tu arrivi a Termoli, poi devi fare Termoli Campobasso, da Termoli a Napoli ci sono 5.000 metri di dislivello, cioè che è una follia, Eh, in 200 chilometri. Andare a Istanbul tu hai in 1900 chilometri 15.000 metri di dislivello, 16.000, che se li dividi per i chilometri sono più o meno 1.500-2.000 chilometri, 2.000 metri di dislivello che ti fai al giorno, capito? Sì, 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 è una bella avventura sicuramente. Francesco, io nel salutarti no, giusto ero curioso, ci dicevi del fatto appunto che capita che, per esempio in Spagna ti sei trovato che un hotel era molto distante, quindi arrivi anche a ore tarde. Comunque stai costruendo immagino anche tanti ricordi in questi viaggi qui. C'è stato magari qualche episodio particolare che ti ricordi? Curioso. Guarda, la cosa forse più bella che mi è capitata è la generosità di alcune persone, cioè ti riconoscono il ciclo viaggiatore. Questa è una cosa che va al di fuori della fede sportiva, del calcio, qui Sì. parliamo di lato umano. E il lato umano delle persone che non ti aspetti. E questo mi è capitato in Repubblica Ceca, mancavano 50-60 chilometri da Pilsen, però ero in un punto dove non prendeva il computer, non prendeva il telefono, non prendeva nulla. E lì ero appoggiato sulla bicicletta semi disperato.
esce un signore da una casa, il paese sembrava The Last of Us, per dirti, cioè una cosa veramente a livelli poveri. Esce questo signore e mi dà una bottiglietta d'acqua, un pezzo di pane e mi augura buon viaggio e se ne va, hai capito? E lì tu capisci le persone che ti danno qualcosa, non vogliono sapere solo perché vedono che tu hai bisogno senza voler nulla in cambio, hai capito? E lì son quelle cose che ti fanno riflettere su come siamo noi italiani e come vive la gente in Europa. Un'altra cosa bellissima in Germania, mi si rompe la bici, mi fermo in un negozio, mi smonta mezza bici, me la sistema, me la fa provare, faccio per pagare, mi dice no, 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 non voglio niente, fai buon viaggio. Hai capito? Qui in Italia ti chiedono 10 euro per stringerti una vita. Ti capisco, ti capisco. Francesco, mi ha fatto molto piacere, i tuoi racconti ci hanno fatto vedere anche le immagini che ti porterai dietro, quindi ti ringrazio per essere Eh passato sì, qui, davvero. speriamo, dai, speriamo di arrivare fino alla fine. E non so se avete visto la novità dei biglietti del derby di andata, le modalità di vendita che non sono entusiasmanti secondo me. E Sì, sarà molto limitante, penso alla vendita libera non si arriverà nemmeno, immagino. no, il derby O d'andata non arriva assolutamente alla vendita libera. Milan-Inter, il secondo anello verde. Se tu hai visto le comunicazioni di oggi, i- sì, chi è abbonato al secondo verde da 2 anni ha la prelazione su tutto il resto dei tifosi. sì, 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 sì. Sì, poi ho visto c'è stata anche un po' di discussione, facevi riferimento anche all'ultimo, al biglietto del 2010 sui 27 €, oggi stavamo facendo un po' di confronti prezzi, si prevede almeno un prezzo medio doppio rispetto a quello del 2010 Ma, per questa partita qui, quindi ma i costi logistici sono aumentati a dismisura. sì. Se pensi che nel 2010 il parcheggio a San Siro costava 15 euro, adesso con il Benfica l'ho pagato 35, quindi cioè, hai capito, già da quello, Sì. ma è aumentato tutto. Il panino in autostrada costava 4,50, adesso costa 8 euro. È cambiato tutto tranne gli stipendi delle persone, sostanzialmente. E allora Francesco dobbiamo promuovere di più la tua iniziativa in bici, almeno risparmiamo sui Guarda, costi. la bici, ma no, ma con la bici hai il vantaggio, diciamo, che puoi essere flessibile. È chiaro che ci vuole tempo, però non so, la bici può anche essere il mezzo per il fine, perché non so, un Milano-Roma con 35 euro te la puoi cavare. La bici ti costa 2 euro caricarla e poi ti giri Roma, che Roma 20 km quadrati te la giri in bici. E tutti gli hotel, anche se vai nell'hotel 5 stelle lusso, la bici te la porti in camera, hai capito? Non è che, cioè, Certo. sotto quel lato lì è sì più green, però io capisco bene quelli che mi dicono: "No, ma non hai un cazzo da fare". E io sono partita IVA, sono un imprenditore e me la gioco così, nel senso ho la fortuna di avere una compagna che mi aiuta e lei lavora e io pedalo. No vabbè, questa domanda, non te l'avrei fatta perché comunque penso che ognuno sia libero di Ma sì, di certo, ma io fare io io te lo dico perché, sai, i messaggi sono più messaggi ah, che, cioè, ma alla fine, cioè, ognuno è libero di fare quello che vuole, credere quello che vuole, capito? Io so quello che faccio, i miei amici che mi chiamano la notte quando pedalo, che mi fan compagnia 2, 3 ore lo sanno, perché comunque quando pedalo la notte, che pedali la notte in mezzo al nulla, io tengo le cuffiette, i miei amici lo sanno, mi chiamano, stiamo lì, è bello anche, stiamo con gli amici, ti racconti quello che hai fatto in 20 anni e ridi, scherzi e il tempo ti vola ogni tanto, capito? sai cosa France, secondo me molti ti invidiano in realtà,
perché stai facendo qualcosa di bello. Io sono molto legato anche al fatto dei ricordi che ti stai creando, appunto, e quindi I ricordi, sai, i ricordi i sono personali. Io penso ho una filosofia un po' particolare, nel senso che io di video, di foto non ne faccio tantissime, perché mh-mh. penso che nel momento in cui prendo in mano il telefono, non percepisco quello che sto vedendo, mi perdo l'attimo, mi perdo degli istanti che magari non dovevo perdermi, hai capito? E quindi tanti mi criticano che fai poche foto, dovresti essere più social, ma io non questa cosa la sto facendo per me, non la sto facendo per diventare nessuno, hai capito? Dopo se arriva la riconoscenza, della società, delle persone che lavorano in società, dei giocatori, ti dico, non ti dico chi me l'ha dato, ma io Inter Benfica ero senza biglietto, mi arriva il WhatsApp di un giocatore importante dell'Inter che aveva il mio numero, ecco il biglietto Francesco, hai capito? E questo vale più di Sì, tante cose, quello assolutamente. vale Sì. vale più di 10.000 follower, hai capito? Eh, io ti dico, quando sono andato a Lecce, io avevo il profilo privato, avevo 18.000 richieste, ho cancellato Instagram. Cioè, gli ho detto a Barzagli: "Ascolta, ma cosa hai fatto? Cosa hai fatto? Guarda qua, cos'è sta roba?" L'ha disinstallato. Ah, ti capisco. Francesco, io ti ringrazio a nome di tutta la community di Passione Inter che ha apprezzato tantissimo la tua testimonianza e la tua passione per l'Inter che ci accomuna. Quindi ti auguro buon viaggio e speriamo di beccarci ad Istanbul, sarebbe bellissimo, penso. Eh sì, speriamo. Lo stadio è uno stadio che fa pena, e non vedi niente in quello stadio lì, e speriamo di andar là, ma l'importante è esserci. Sarà una partita difficilissima se accadrà contro quelle 2 squadre lì. Però la palla è rotonda, e se hai fame puoi raggiungere qualsiasi cosa. Perché ricordiamoci che Assolutamente. nel 2010 abbiamo battuto il Barcellona più forte della storia del calcio, perché quella Esattamente. formazione è stata dichiarata la formazione più forte della storia del calcio. Sì, io ricordo si parlava tanto di alieni, noi abbiamo detto li abbiamo rapiti noi gli alieni quella volta, con con una grande partita e una resistenza storica Ma al loro ritorno. loro lì avevano dato la colpa al vulcano, se ti ricordi. Sì. All'Islanda, vulcano. Eh sì, erano dovuti pullman a Milano. Sì, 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 sì. Ma loro hanno anche quest'anno Xavi sempre qualcosa trovano tra Sì, e adesso per Xavi ha detto che bisogna regolamentare l'altezza dell'erba. Fantastico, fantastico. Francesco, ti ringrazio davvero tantissimo, è stato un piacere averti qui con noi. Un abbraccio e sempre forza Inter, ovviamente. Ciao ragazzi, buona serata. Ciao Francesco, grazie. Ciao.